Ragazzi, oggi nuovo due bei pacchettini da aprire da Girada, come potete vedere. Anche questi presi su Girada Sonic, ragazzi. Dovrebbero essere un iPhone 128 e una GoPro Hero 5. Ci ho messo anche questi qua 25 giorni, quindi anche voi contattate sta lista, entrate in sta lista e fate come me. GoPro Hero 5 159,99.